rendi conto che sei uno stronzo? Ti rendi conto che mi hai rotto i coglioni? In questo momento il maschio che è in me è fuori da questo studio, mentre il professionista è qui, qui, preciso, puntuale, affidabile, come un orologino svizzero. Giù, se non mi scendo un testicolo ho problemi a deambulare. Già mi vedo che mi guarda negli occhi e mi sussurra dolcemente: ma chi è sta puzza di tonno? Bri, ti ci metto un po' di ghiaccio? Amore, già ci ho martoriato e se mi ci metti pure il ghiaccio mi diventano tutt'altri, Buonanotte, vecchio. Da cagare! Cos'è questo? Cosa vuoi che sia? Stanno attaccando quadro. E sai, per gente della nostra età, insomma, io ho già 7 bypass e invece tu? Io due coglioni così, invece. Congratulazioni. Grazie. Dando non da rompere mentre ti ascolto. Beh, guarda, effettivamente, sa, signora, mi scusi, ma è un caso clinico. Complimenti. Ma credevo che gli svizzeri erano neutrali. Ma io sono milanese. Ma bagnetto, mi metto insieme a cottia, no? Te faccio un bel massaggio scazzo, così ti rilassi. Ma che cazzo stai a dire? Questa è camera mia, nascondete te! Ho sentito urlare, è successo qualcosa? No, è che Angela cerca la borsa in bagno, ma non si può entrare perché la reception mi ha chiamato per dirmi che è pericoloso. Ah, e perché? Perché stanno facendo un'operazione elvetica di spurgo centralizzato e allora dice che quando meno te l'aspetti il water tracima. Ci avete presente il Vesuvio? Invece di lava, merda, magliosa, eh? Perché? Perché hai fatto questo a tuo papà? Perché l'hai fatto? Perché sei uno stronzo. Ma vaffanculo, va! A suo papà. Invece io ho stata una diavola. Perché mi ho approfittato da te. T'ho fatto la lavanda del cervello. Stendiamo un velo peloso su sto vostro scetticismo, eh? No. Senti, Fabrizio, io pensavo tu fossi cambiato. E invece mi sono sbagliata. Sei sempre il solito stronzo. Ah, bene, brava, complimenti. Bella educazione, sta burina de fiano. Non fare la modesta, cara. Diamo a Cesare quel che è di Cesare. Tu sei la rottura dei coglioni. Angela, dimmi che non è vero, sono basito. Basito? Brebri, ma vaffanculo! Pure! Certo che in tutti questi anni siamo stati insieme a due figli nella mignotta. E invece così non gliel'abbiamo messo. Al culo. Lisa, sento un'irresistibile voglia di mandarti a fanculo, ma mi trattengo. Perché non mi dici niente? Perché? Perché non sono Loredana. Sei Joaquin. Ma va a cagare!